giù il sipario spente le luci calato il sipario le porte del teatro chiudono i battenti attori senza volto senza nonni protagonisti ignari di storie distorte vagano per strada nell'or nero mantello lunghe ombre lambiscono i marciapiedi prodotte dalla luce sfocata dei lampioni ingroggiano un randaggio nel suo vagabontare segnato dal destino di chi non vuol mollare vedendo in quel povero animale lo stesso lor triste destino dopo il troppo amare non ci sarà più attore a calcare la scena le luci ad illuminare il rosso scarlato dei tentoni di quel palcoscenico immenso della vita di una vita vissuta solo a dare amore a chi di questo non importava niente giù il sipario ormai perpetuamente mentre l'auto scura si inoltra nella valle solcata da fiubi di lacrime che sgorgono da chi della scena e della vita non ha capito niente poesia e voce di santina bullotto grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti.